partita chiuso chiuso direi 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 soli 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 sapeba sapeba fin fin chiamata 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 ordini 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 tenere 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 presa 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 segundo reguardo loogo luogo luogo personale personale incontro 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 volevi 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 vinto vinto conosciuto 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 sergente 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 sembrava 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 altrimenti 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 posizione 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 caldo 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 potevo, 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 immagino, immagino, migliori, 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 nonna, nonna, dolce, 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 notizie, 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 semplicemente. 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 Existe. Esempio. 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 Uniti. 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 Pezzi. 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 Trovi. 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 Inglese. Inglese. Parlo. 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 Errore. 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 Maggione. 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 Continuare. Continuare. Scappare. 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 Seconda. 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 Attraverso. Attraverso. Programma. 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 Perciò. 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 Riesci. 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 Chiudi. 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 Gamba. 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 gamba saresti passi salute salute birra birra comandante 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 assassino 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 simile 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 possibilità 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 rimasto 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 caccia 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 poliziotto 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 questione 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 rumore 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 carta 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 lavora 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 controllare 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 spettacolo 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 naturalmente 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 Scrivere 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 Contento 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 Volo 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 Promesso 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 Stezi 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 Pazza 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 Insomma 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 Chiesa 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 Partire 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 Oppure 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 Carne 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 Pranzo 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 Studio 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 Entro Entro Appuntamento Appuntamento Sembri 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 Pena Pena Bianco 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 Secondi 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 Missione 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 Arrivati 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 Fermati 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 Calmati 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 Forma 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 Giusta Giusta Giusto Giusta Compleanno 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 rimanere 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 palla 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 barca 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 affare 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 nord nord legere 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 ușita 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 Ascoltami Braccio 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 Informazioni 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 Certamente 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 Direttore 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 Canzone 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 Maledizione Maledizione Scarpe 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 Necessario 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 umano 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 bellissima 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 rosso rosso soldato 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 dite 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 corso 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 regalo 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 dunque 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 scherzando scherzando baffanculo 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 lunga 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 vanca negocio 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 spalle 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 pochi pochi buonasera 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 tocca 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 dirò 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 potrebbero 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 lavori piena vedrai sappia comprare comprare qualcun belle belle sbrigati sbrigati adoro adoro parigi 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 vivi vivi scommetto scommetto occasione occasione metà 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 spazio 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 regole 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 povero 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 parliamo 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 pelle pelle riuscito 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 cucina bomba fottuto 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 combattere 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 pomeriggio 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 pianeta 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 diventato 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 stavi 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 conoscere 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 mangia, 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 visita, visita, soldati, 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 cattivo, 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 aiutami, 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 prometto, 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 sposato, sposato, ovunque, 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 rotto, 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 tale, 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 fiume, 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 fratelli, fratelli, nemico, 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 ovviamente, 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 arma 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 lingua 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 borsa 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 uscito uscito cosa c'è da avere cosa c'è da avere cosa c'è da avere cosa c'è da mangiare cosa c'è da mangiare cosa c'è da mangiare voglio andare lì voglio andare lì voglio andare lì sono con la mia famiglia sono con la mia famiglia sono con la mia famiglia lei capisce poco lei capisce poco lei capisce poco lei parla molto lei parla molto lei parla molto quasi mai quasi mai quasi mai ogni tanto ogni tanto ogni tanto qualche volta qualche volta qualche volta sembra di solito di solito di solito di solito spezzo spesso spesso quasi sempre Quasi sempre Quasi sempre Voglio essere ricco Voglio essere ricco Voglio essere ricco Posso prendere a te in prestito un po' di soldi? Posso prendere a te in prestito un po' di soldi? Posso prendere a te in prestito un po' di soldi? Sei ricco Sei ricco Non ho soldi Non ho soldi Non ho soldi Devo risparmiare un po' di soldi Devo risparmiare un po' di soldi Devo risparmiare un po' di soldi Sono appena stato pagato Sono appena stato pagato Sono appena stato pagato Quanto ti devo? Quanto ti devo? Quanto ti devo? Mi lavo i denti Mi lavo i denti Mi lavo i denti Chiude la porta con chiave Chiude la porta con chiave Chiude la porta con chiave Vado al lavoro Vado al lavoro Controllo la mia e-mail Controllo la mia e-mail Controllo la mia e-mail Compro generi alimentari Compro generi alimentari Compro generi alimentari Faccio un bagno caldo Faccio un bagno caldo Faccio un bagno caldo Ricarico la batteria del mio telefono Ricarico la batteria del mio telefono Vado a dormire mezzanotte Vado a dormire mezzanotte Mi sveglio alle sette del mattino Mi sveglio alle sette del mattino Mi sveglio alle sette del mattino Faccio colazione adesso Faccio colazione adesso Faccio colazione adesso Chi è al telefono? Per favore Chi è al telefono? Per favore Il mio numero è 555 Il mio numero è 555 Vuole lasciare un messaggio? Vuole lasciare un messaggio? Posso prenderlo in prestito? Posso prenderlo in prestito? Non farlo Non farlo Non farlo Quando partirà l'aereo? Quando partirà l'aereo? Come lo pronunci? Come lo pronunci? Come lo pronunci? Cosa c'è che non va? Cosa c'è che non va? Cosa c'è che non va? Sono a casa Sono a casa Posso provarlo? Posso provarlo? Posso provarlo? Chi ci va? Posso sedermi qui? Posso sedermi qui? Posso sedermi qui? Che cosa mi consiglia? Ho perso il mio telefono. Ho perso il mio telefono. Ho perso il mio telefono. Quanto rimarrai? Quanto rimarrai? Quanto rimarrai? Non vedo l'ora di lavorare con te. Non vedo l'ora di lavorare con te. Non vedo l'ora di lavorare con te. Certo che no. Certo che no. Certo che no. Ho sentito molto parlare di te. Ho sentito molto parlare di te. Ho sentito molto parlare di te. Mia madre sta bene. Mia madre sta bene. Mia madre sta bene. Te l'avevo detto io. Te l'avevo detto io. Te l'avevo detto io. Scusa, mi sono dimenticato. Scusa, mi sono dimenticato. Qual è il tuo programma televisivo preferito? Qual è il tuo programma televisivo preferito? Qual è il tuo programma televisivo preferito? Hai fatto un ottimo lavoro. Hai fatto un ottimo lavoro. Hai fatto un ottimo lavoro. Sei una cuoca eccellente. Sei una cuoca eccellente. Sei una cuoca eccellente. Avevi ragione. Avevi ragione. Avevi ragione. Dica, posso aiutarla? Dica, posso aiutarla? Dica, posso aiutarla? Vorrei presentarmi. Vorrei presentarmi. Vorrei presentarmi. Sei bellissima Sei bellissima Ho 27 anni Ho 27 anni Ho 27 anni Mi piace ascoltare la musica Mi piace ascoltare la musica Mi piace ascoltare la musica Uno dei miei hobby è la lettura Uno dei miei hobby è la lettura Quella giacca sembra carina adocchio a te Quella giacca sembra carina adocchio a te Quella giacca sembra carina adocchio a te Sei intelligente Sei intelligente Il tuo sorriso è bellissima Il tuo sorriso è bellissima Hai buon gusto Hai buon gusto Hai buon gusto Sembri stupendo Sembri stupendo Sembri stupendo Vorrei questo Vorrei questo Ha dei consigli Ha dei consigli TORNO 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 GRUPPO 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 Genitori Genitori Situazione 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 Dirmi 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 Lasci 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 Denaro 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 Settimane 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 Alto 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 Preoccuparti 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 Grandi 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 Onori onore onore piacerebbe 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 sognio sognio giornata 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 capelli pezzo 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 dize disse chiamare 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 addio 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 aspetti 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 traduzione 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 mandato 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 guardi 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 ormai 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 piutosto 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 oltre oltre circa circa brava brava potresti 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 vattene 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 avesse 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 qualunque qualunque Qualunque. Qualunque. Futuro. Futuro. Prende. Prende. Sicurezza. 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 Vengo. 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 Tanti. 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 mattina semplice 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 chiunque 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 brutto brutto non capisco non capisco la prossima settimana la prossima settimana la settimana scorsa la settimana scorsa questa settimana questa settimana dopo domani dopo domani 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 cos'è successo cos'è successo cos'è successo cos'ha detto cos'ha detto cos'ha detto molto presto molto presto molto presto ciao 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 arrivederci arrivederci buon pomeriggio buon pomeriggio buon pomeriggio buonasera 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 a domani a domani ci vediamo dopo ci vediamo dopo ci vediamo dopo a presto a presto a presto a presto per favore per favore per favore per favore grazie mille grazie mille grazie mille prego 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 di niente di niente di niente di niente mi dispiace mi dispiace mi dispiace scusa scusa come stai? come stai? scusi il disturbo scusi il disturbo scusi il disturbo puoi ripetere per favore? puoi ripetere per favore? puoi ripetere per favore? bravo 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 complimenti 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 andiamo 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 che cosa è questo? che cosa è questo? che cosa è questo? dove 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 piacere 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 buona fortuna buona fortuna buona fortuna dopo domani dopo domani dopo domani dopo domani che ore sono? che ore sono? che ore sono? che ore sono? scusi scusi sa dirmi che ore sono? puoi dirmi che ore sono per favore? Può dirmi che ore sono, per favore? Sai che ore sono? Sai che ore sono? Sai che ore sono? Mi chiamo Mi chiamo Mi chiamo Benvenuto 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 Benvenuta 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 Ho trent'anni Ho trent'anni Ho trent'anni Parli spagnolo Parli spagnolo Parli spagnolo Parli spagnolo Non parlo spagnolo Non parlo spagnolo Non parlo spagnolo Non parlo spagnolo Parlo un po' d'italiano Parlo un po' d'italiano Parlo un po' d'italiano Parli più lentamente, per favore Parli più lentamente, per favore Parli più lentamente, per favore Capisco l'italiano Capisco l'italiano solo un po' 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 conosco solo alcune parole in italiano che cosa significa che cosa significa che cosa significa ho dimenticato ho dimenticato ho dimenticato ora ricordo ora ricordo ora ricordo non lo so non lo so non lo so prima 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 dopo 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 ho una domanda ho una domanda ho una domanda come non ho sentito si può parlare un po' più forte, per favore si può parlare un po' più forte, per favore si può ripetere lentamente, per favore si può ripetere lentamente, per favore si può incantessimo, per favore si può incantessimo, per favore si può incantessimo, per favore si può scrivere, per favore si può scrivere, per favore si può scrivere, per favore a destra accanto a dove va questo treno? dove va questo treno? dove va questo treno? divietto di ascezzo divietto di ascezzo divietto di ascezzo dare la precedenza dare la precedenza dare la precedenza senso unico senso unico senso unico quando parte il treno? quando parte il treno? quanto costa un bilietto per? quanto costa un bilietto per? Quanto costa un biglietto per? Stazione di rifornimento Stazione di rifornimento Stazione di rifornimento Vado di fretta Vado di fretta Vado di fretta Ho fretta Ho fretta Ho fretta Fermi qui, per favore Fermi qui, per favore Fermi qui, per favore Quanto le devo? Quanto le devo? Quanto le devo? Camere livere Camere livere Camere livere Due persone Due persone Due persone Assorventi interni Assorventi interni Assorventi interni Carta igienica Carta igienica Carta igienica Spazzolino da denti Spazzolino da denti Spazzolino da denti Il centro commerciale Il centro commerciale Il centro commerciale Il centro commerciale Il contratto di lavoro Il contratto di lavoro Il contratto di lavoro È troppo caro È troppo caro È troppo caro Si può avvazzare il prezzo Si può avvazzare il prezzo Si può avvazzare il prezzo Vorrei comprare Vorrei comprare Vorrei comprare Sto solo guardando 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 Dove si trova la banca? Dove si trova la banca? Dove si trova la banca? Mezzo forte Mezzo forte Mezzo forte Mezzo forte Poco a poco Poco a poco Poco a poco Un poco forte Un poco forte Un poco forte Da sempre Da sempre Da sempre Da sempre Invece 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 Che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Data di oggi Data di oggi Data di oggi Data di oggi In che mese siamo? In che mese siamo? In che mese siamo? Oggigiorno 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 In futuro In futuro In futuro Sempre più Sempre più Sempre più Sempre meno sempre meno sempre meno non che non che non che spezzo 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 tavolta tavolta mentre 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 quindi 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 purtroppo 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 per fortuna per fortuna per fortuna per fortuna dal punto di vista dal punto di vista dal punto di vista di solito di solito di solito in primo luogo in primo luogo in primo luogo che cavolo che cavolo che cavolo che cavolo che cavolo me ne frego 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 faboloso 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 mi piace da morire mi piace da morire mi piace da morire mi fa impazzire mi fa impazzire mi fa impazzire ma dai ma dai ma dai davvero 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 ma che cazzo vuoi ma che cazzo vuoi ma che cazzo vuoi non me frega niente non me frega niente non me frega niente non me frega niente primero vamos a ver las frases más importantes para el aeropuerto para el aeropuerto il terminal terminal de aeropuerto il terminal terminal de aeropuerto l'aeroplano il avion l'aeroplano il avion l'agenzia di viaggi agencia di viaggi l'agenzia di viaggi l'agenzia di viaggi l'agenzia di viaggi l'agenzia di viaggio dai viaggi l'agenzia di viaggio o la azafata la asistente di gчно dis 1991 l'agenzia di viaggio il bagaglio il equipaggio il bagaglio il equipaggio il bagaglio i manual na historia e telefonina di viaggi Il controllo dei bagali, control de equipaje. Il ritiro bagali, reclamo de equipaje. Il ritiro bagali, reclamo de equipaje. Fare il check-in, fare il check-in. Fare il check-in, fare il check-in. La bilancia, la balanza. Il bilietto, il boleto. Il bilietto di andata e ritorno, boleto di ida e volta. Il bilietto di andata e ritorno, boleto di ida e volta. Il bilietto di sola andata, boleto di ida. Il bilietto di sola andata, boleto di ida. La clase business, la clase ejecutiva. La clase business, la clase ejecutiva. La clase económica, la clase económica. la classe economica, la classe economica. La prima classe, primera classe, la prima classe, primera classe. La cabina, la cabina, la cabina, la cabina. La cabina di pilotaggio, la cabina del piloto. La cabina di pilotaggio, la cabina del piloto. Il carrello, il carrito. Il carrello, il carrito. La carta d'embarco, es tu tarjeta d'embarque o pase de a bordo. La carta d'embarco, pase de a bordo o tambien tarjeta d'embarque. La cintura di sicurezza, cinturon de seguridat. La cintura di sicurezza, cinturon de seguridat. La dogana, aduana. La dogana, aduana. Libre da dogana, libre di impuestos. Libre da dogana, libre di impuestos. La linea aerea, la aerolinea, linea aerea. La linea aerea, linea aerea o la aerolinea. Il passaporto, il passaporte. Il passaporto, il passaporto, il passaporte. Il pilota, il piloto. Il pilota, il piloto. La pista, la pista. La pista, la pista. Il portafolli, il maletin. Il portafolli, il maletin. Il posto, il asiento. Il posto, il asiento. La prenotazione, la reservazione. La prenotazione, la reservazione. La torre di controllo, torre di controllo. La torre di controllo, torre di controllo. Il controlore di volo, il controlador di volo. La turbolenza, la turbolenza. La turbolenza, la turbolenza. Il turista, il turista. Il turista, il turista. Lucita, la salida. Lucita, la salida. Lucita, la salida. Lucita di sicurezza, la salida de emergencia. Lucita di sicurezza, la salida de emergencia. La valilla, la maleta. Il volo, il volo. Il volo, il volo. Il volo, il volo. Il volo internazionale, il volo internazionale, il volo internazionale, il volo internazionale. Il volo nazionale, il volo notizontale. Il volo con scalo, il volo con scalo. Il volo con scalo, il volo groundbreaking. scala. Il volo senza scalo, volo directo. Il volo senza scalo, volo directo. Il numero di volo, il numero di volo. Il numero di volo, il numero di volo. Lo stato del volo, estado del volo. Lo stato del volo, estado del volo. L'arrivo, la llegada. L'arrivo, la llegada. La partenza, la salida. La partenza, la salida. In ritardo, demorado. In ritardo, demorado. In horario, in horario. In horario, in horario. Prenotare un volo, reservar un vuelo. Prendere un volo, tomar un vuelo. Prendere un volo, tomar un vuelo. Fare scalo, fare scalo fare scala imbarcarsi abordar imbarcar al acciare la cintura di sicurezza abroccarsi il cinturon di sicurezza al acciare la cintura di sicurezza abrocciarsi il cinturon di sicurezza slacciare la cintura di sicurezza desabrocciarsi il cinturon di sicurezza decollare despegar il decollo il despegue atterrare aterrissare, aterrare, aterrissare. L'atterraggio, il aterrissaje, l'atterraggio, l'atterrissaje. L'atterraggio di emergenza, aterrissaje di emergencia. L'atterraggio di emergenza, l'atterraggio di emergenza. L'atterraggio l'atterrissaje suave. L'atterraggio violento, aterrissaje violento. L'atterraggio violento, aterrissaje violento. ¿A qué hora parte el vuelo número 345 a Roma? ¿A qué hora sale el vuelo número 345 para Roma? ¿Borré un posto al finestrino? Quisiera un puesto en la ventana. ¿Borré un posto al finestrino? Quisiera un puesto en la ventana. ¿O también quisiera un asiento junto a la ventana? ¿Cuánto dista el aeropuerto del centro de la città? ¿A qué distancia está el aeropuerto de la ciudad? ¿Cuánto dista el aeropuerto del centro de la città? ¿A qué distancia está el aeropuerto de la ciudad? ¿Borré un posto en el corridoio? Quisiera un puesto en el pasillo. ¿Vorré un posto en el corridoio? Quisiera un puesto en el pasillo. ¿Avete prenotado i billeti? ¿Has reservado los boletos? ¿Avete prenotado i billeti? ¿Has reservado los boletos? Sono aquí per affari. Estoy aquí por negocios. ¿Has algo que declarar? ¿Has algo que declarar? Sono aquí en vacanza. Estoy aquí de vacaciones. Sono aquí en vacanza. Estoy aquí de vacaciones. ¿El vuelo para Dubai es directo? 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 No. ¿Fa escala a Parigi? No. ¿Escala en París? No. ¿Fa escala a Parigi? No. ¿Escala en París? Siamo arrivati in tempo. Andiamo a fare il check-in. Llegamos a tempo. Vamos a hacer il check-in. ¿Tú hai il passaporto o la carta d'identità? ¿Tienes passaporte o cedula d'identità? Dove posso prendere il mio bagaglio? ¿Dónde puedo recoger mi equipaje? Dove posso prendere il mio bagaglio? ¿Dónde puedo recoger mi equipaje? Per favore. ¿Potrebbe aiutarmi con i bagagli? Por favore, ¿me puede ayudar con las maletas? Per favore. ¿Potrebbe aiutarmi con i bagagli? Por favore, ¿me puede ayudar con las maletas? Quanti bagalli volete embarcare? Quanto equipaggio vuoi abbandonare? O, quanto equipaggio vuoi abbandonare? Aiuto, non trovo la mia carta d'embarco. Aiuto, non encuentro la mia tarjeta d'embarco. Perché l'aereo è in grittardo? Perché se ha retrasato il avion? Ibar, los bares. Le barque, los botes. Le bellezze, las bellezze, le bellezze, las bellezze. Iberretti, las gorras. Iberretti, las gorras. Iberretti, los lentes. Iberretti, los boletos o las entradas. Iberretti, los boletos o las entradas. I binari, las pistas. I binari, las pistas. I biscotti, las galletas. I biscotti, las galletas. Le bistecche, los filetes. Le bistecche, los filetes. Le bocche, las bocas. Le bocche, las bocas. Le borsette, los bolsos. Le borsette, los bolsos. I bottoni, los botones. I bottoni, los botones. Il braccialetti, las pulseras. Il braccialetti, las pulseras. Le braccia, los brazos. Le braccia, los brazos. Le burrasque, las tormentas. Le burrasque, las tormentas. I bus, los autobuses. I bus, los autobuses. I café, los cafés. I café, los cafés. I calcini, los calcetones. I calcini, los calcetines. I camerini, los camerinos. I camerini, los camerinos. Le camisette, las blusas. Le camisette, las blusas. Le cancini, las canciones. Le cancini, las canciones. I capitani, los capitanes. I capitani, los capitanes. I capoti, los abrigos. I capoti, los abrigos. I capoti, los abrigos. Le carni, las carnes. Le carni, las carnes. Le carote, las zanahorias. Le carote, las zanahorias. I carrelli, los carritos. I carrelli, los carritos. I carriatrezi, los camiones de remolche. I carriatrezi, los camiones de remolche. I cartoli, los cartoles. Le cartoli, las postales. I cartoli, las postales. Le case, las cajas. I casse, las cajas. I castelli, los castillos. I castelli, los castillos. I cabolfiori, los coliflores. I cabolfiori, los coliflores. Le cene, las senas. Le cene, las senas. I centesimi, los centavos. I centesimi, los centavos. I centesimi, los centavos. I centri commerciali, los centros commerciales. I cereali, los cereales. I cestini, las canastas. I cetrioli, los pepinos. i cetrioli, los pepinos, le chiavi, las llaves, le chiavi, las llaves, i kilogrammi, los kilogramos, i kilogrammi, los kilogramos, le chitarre, las guitarras, le chitarre, las guitarras, i cieli, los cielos, i cieli, los cielos, le ciliegie, las cerezas, le ciliegie, las cerezas, i cinghiali, los javalies, i cinghiali, los javalies, le cinture, los cinturones, le cioccolate, los chocolates, le cioccolate, los chocolates, le cipolle, las cebollas, le le cipolle, las cebollas, le cita, las ciudades, le cita, las ciudades, le cita, las ciudades, i climi, los climas, i climi, los climas, i climi, los climas, le colazioni, los desayunos, le colazioni, los desayunos, le compagnie, las compagnias, i conirli, los conejos, i conirli, i conti, las facturas, i conti, las facturas, i controllori, los controlladores, i controllori, i cornetti, los croissants, i cornetti, los croissants, le cose, las cosas, le cose, las cosas, le cravate, las corvatas, le cravate, las corvatas, le crisi, las crisis, le crisi, las crisis, le crociere, los cruceros, le crociere, los cruceros, le crociere, los cruceros, le cucine, las cosinas, le cucine, las cosinas, le cucine, las primas, le cucine, las primas, i danni, los daños, i danni, los daños, i cucine, los primas, i cucine, los primas, i dentifrici, i dentisti, las pastas de dientes, i dentisti, los dentistas, i dentisti, los dentistas, i detergenti, i dilemmi, los dilemas, i dilemmi, los dilemas, i dilemmi, los dilemas, i dilemmi, los dilemas, le dita, los dedos, le dita, los dedos, le dita, los dedos, le doce, las duchas, le doce, las duchas, I dolci, los dulces. I dollari, los dólares. Le banque, los bancos. Le donne, las mujeres. I dormitori, los dormitorios. I doctori, los doctores. I drammi, los dramas. Le stati, los veranos. I fagiolini, judías verdes. Le famiglie, las familias. I fagiolini, los pañuelos. I fagiolini, los pañuelos. Le febri, las fiebres. Le febri, las fiebres. Le fermate, las paradas. Le feste, los días festivos. Le feste, los días festivo. Le festine, las rebanadas. Le festine, las rebanadas. Le filie, las hijas. Le filie, las hijas. Le banque, los bancos. Le banque, los bancos. Le filie, los hijos. Le filie, las filas. Le filie, las filas. Le filie, las filas. I fiori, las flores. I fiumi, los rios. I fogli, las hojas. I formaggi, los quesos. I formaggi, los quesos. I formaggi, los quesos. No olvides compartir este video con tus amigos que necesitan aprender la lengua italiana. Déjanos tu like si te gustó.